Un centinetto. Porta! Porta! Bravo, Rang! Vieni, Rang! Vieni, Rang! Vieni! La prima me l'ha rubata pari pari. Vieni, Rang! Vieni! Bravo, Rang! Bravo! Bravo, Rang! Bravo, Rang! Bravo, Rang! Mi ha rubato la prima pari pari pari. Primo! Vieni, Rang! Alberto! Lasciatemi piazzare, eh! Perciò che vengo indietro. Sto troppo avanti. Tu ci sei pronto? Sì, ci sono. No, no, ecco, viè! Adesso ci va Silvio. Oh, Pieritta! Ho detto che era Pieritta! Pieritta, sì, era toccata! Eh? Pieritta, ecco! Eh? Eh? Bravo, bravo! Grazie a tutti. Grazie a tutti!